Ok, ciao a tutti ragazzi. Oggi farò un video un po' strano, un po' particolare, perché oggi proveremo a fare uno slime. È molto semplice, ci sono solo 3 ingredienti, a dire il vero, del dentifricio, dello shampoo e del sale. E, e una ciotolina, vabbè. E qualcosa per mescolare appunto lo slime, che adesso lo prendo. Aspetta. Ok, io ho preso questo come per mescolare. Allora, iniziamo mettendoci un po' di dentifricio, appunto non tantissimo. Dopo di aver messo il dentifricio, mettete appunto lo shampoo, qualsiasi shampoo, sì, mi raccomando. Le puzzette però ok ragazzi. Dopo mescolate il tutto. Ovviamente ragazzi io non lo voglio colorare perché sinceramente a me mi importa poco il colore, mi interessa di più. Adesso ne metto ancora un altro po' di sapone. Ah, ragazzi, non è sicuro che mi esca questo slime. Ok. Aspettate, adesso ve lo faccio vedere un po' come mi sta venendo. Mi sta venendo così. Aspettate un attimo. Aspettate. Mi sta venendo più o meno, cioè non tantissimo, però ci sta. Raga, ok. Vedete che comunque già un po' si sta solidificando. Comunque io non è che ne faccio tantissimo, ovviamente, cioè ne faccio giusto un po'. Aggiungo ancora un altro po' di shampoo. Ok, adesso che abbiamo messo questi ingredienti, devo un attimo mettiamo del sale. Del sale fino, mi raccomando, non grosso, fino. Andate a prenderle un piccolino, poco, non tantissimo, giusto un pizzico, non troppissimo, e cominciate un attimo a mescolare. Ok, dai, sta abbastanza venendo. Vedete ancora, io metto un altro pizzico di sale.
E niente ragazzi, adesso lo mettete in freezer per 10 minuti, lo tirate fuori e in teoria vi dovrebbe venire. E niente, ve lo farò vedere meglio nel prossimo video e mi raccomando lasciate tantissimi like e alla prossima, mi raccomando lasciate un bel like, iscrivetevi e attivate la campanellina.